Amore anoressico, amore obeso. Potrei essere uno spicchio della mia pasta più dura non lievitata, quella salata, sorriso di igienio, pensando furente di amore offeso. Non voglio amore anoressico, voglio amore obeso. Io dentro covo ira, io sono anche megera, sorella di aletto e tisifone. Attento a te, uomo, se pensi di avermi già cotta e mangiata. L'amore non si affama, l'amore non sta a dieta, l'amore non è magro, l'amore di grasso risplende. Amore obeso, amore anoressico, che sente, capisce, ascolta il silenzio gelato del mare, che annega fasci di urla senza eco. Afonia te richiamo, come un filo di corda vocale strappata. Allora non è vera, sintonia di unisono, di bocca ancornuta. Rimbomba quel senso di nero abbandono, di stacco, di aculei, di ricci pungenti. Boccheggio, galleggio, resisto a sirena, esisto. Ho altro da fare, imparare, la mia vita di donna, che quella di uomo l'ho già terminata, conclusa, buttata. Io sono pur anche di molta paura, l'abisso, lo fisso, mi bagno, mi immergo. Io sono pur anche di fiera fortezza. Farà meno di te, se voglio. Io posso. E lascio lo scoglio. E nuoto in apnea per raggiungere la riva da sola. Però io non provo. Perché senza te l'amore di me è vita di rovo.